Si è tenuta questa mattina nella sede di Confartigianato Imprese Castelfranco Veneto la consueta conferenza di fine anno che ha decretato il bilancio positivo del 2022. Aumentano il numero degli associati da 1124 a 1137. Nella programmazione 2022 l'obiettivo dell'associazione era stato quello di fornire più formazione agli imprenditori nelle attività di controllo e nella tempestività degli interventi di gestione. È fondamentale che puntiamo e continuiamo a puntare sul discorso di formazione per elevare le competenze delle nostre aziende, supportate da un'elevata formazione interna che facciamo in associazione per supportare proprio questo tipo di attività nelle aziende. La formazione per la creazione e la crescita della cultura imprenditoriale nei diversi ambiti conta nel 2022 circa 2500 ore di formazione distribuite su oltre 300 imprenditori. Chiaramente è un'occupazione in crescita, questo è confortato anche dai dati in netto calo della cassa integrazione rispetto all'anno scorso, dove i numeri sono veramente quasi, quasi a zero. Un altro fattore positivo è legato al commercio verso l'estero. L'importante ripresa dell'export ha infatti ridato fiducia alle imprese e fatto salire i ricavi. Queste difficoltà in questi 2 anni hanno portato l'artigiano a innovarsi, quindi non soltanto nell'acquisto di nuovi macchinari, ma anche e soprattutto nel progresso, diciamo, e in tutta nella filiera della produttività del lavoro. La ricerca ha aperto nuove vie di sviluppo e anche le piccole imprese hanno continuato a innovare e ricercare nuove soluzioni tecniche, stilistiche e di processo. L'incertezza nella reperibilità della materia prima per il 2023 continua però a rimanere evidente e marcata. Per bloccare i prezzi le aziende artigiane sono costrette a esporsi da un punto di vista economico, togliendo importanti risorse per il proseguo dell'attività.